subito, destra 2 più lungo, vai giù. Scritta. 36esimo Rally parla bellunese. Marco Signor e il navigatore bellunese Patrick Bernardi sono i trionfatori della gara d'apertura della Coppa Rally Quarta Zona, organizzata da ASD Tre Cime Promoto. Il neo equipaggio della Sama Racing, da poco ricostruito dopo un periodo di pausa, a bordo della Volkswagen Polo R5 di Step 5 Motorsport, ha vinto tutte e 7 le prove speciali della corsa. La quarta vittoria in casa, è molto emozionante dal punto di vista sportivo ma anche personale. Il ritorno in macchina con Marco Signor dopo un anno e mezzo di stop. Prove sempre belle, un'organizzazione al top. Le nostre zone sono... sembrano fatte apposta come delle cornici su un quadro per mettere assieme un evento sportivo con le nostre montagne. Sabato pomeriggio i 121 equipaggi iscritti hanno potuto testare e ultimare la messa a punto delle proprie vetture nella sessione di shakedown. Un meteo incerto e la pioggia, che a tratti bagnava la gara, hanno reso la competizione molto difficile e insidiosa. Dopo aver lasciato il parco chiuso a lentiai, i piloti erano chiamati ad affrontare subito la prova speciale, che dopo 7,2 km terminava a Ronchena. Seguiva il trasferimento fino a Cesio Maggiore in località Cagliol, dove partivano i 6,8 km di cronometrata, che si concludevano a Pezza. La speciale più lunga, quella di Melere di Trichiana, veniva affrontata solo due volte e partiva in località Frontin e si concludeva a Triches, nel comune di Limana. Signore e Bernardi hanno vinto la classifica assoluta e concluso le 7 prove speciali con il tempo totale di 37 minuti e 37 secondi. Il podio è stato completato dai friulani Bravi Bertoldi su Hyundai i20, staccati di 29,3 secondi, e dell'equipaggio Lovisetto Cracco su Skoda Fabia, terzi a 50,5 secondi. Questi ultimi hanno potuto approfittare dell'uscita di strada degli agguerriti Spagolla Bardini su Skoda Fabia, uscita avvenuta proprio nell'ultimo passaggio sulla speciale conclusiva di Melere. In destra 3, in sinistra 2 più taglia, in destra 4 più tieni,